Dicono che son solo, dicono che son solo, canzonette, ma poi però le canto, ma poi però le canto, ma poi però le canto solamente insieme a pochi amici. Un originale e coinvolgente viaggio musicale per oltre due ore di concerto cabaret, grande partecipazione e standing ovation finale al Cineteatro Bellocchio per Nino Frassica, noto comico siciliano che ha regalato al volto pubblico presente una grande festa, ma soprattutto un'operazione di memoria musicale attraverso un repertorio formato da oltre cento brani rivisti e corretti alla sua ironica maniera. Lo spettacolo sarà musicale, molta musica, naturalmente alla mia maniera, quindi scherzerò, saranno canzoni imperfette volutamente, però il repertorio è molto gradevole, con pezzi che tutti conoscono e quindi sarà una festa musicale. Naturalmente parlerò anche, non è che scherzerò, ci sarà qualche momento di cabaret, però diciamo che il protagonista stasera è la musica. Uno show divertente in cui il protagonista è stato anche il pubblico, che travolto dal ritmo incalzante e dalle invenzioni musicali di Frassica, ha cantato e partecipato direttamente allo spettacolo grazie a Madeley, dedicati alla musica degli anni 60 e 70. Torre, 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 un universo invenso e più.